Voi tutti siete uomini politici. Voi siete i figli privilegiati di Dio. Coloro che governano questo paese in nome della fede. Io leggo nei vostri occhi smarrimento, paura. Le vostre anime sono ghiacciate dallo sgomento. Siete forse spaventati di fronte alla prospettiva di perdere il vostro potere. Il potere che da tanti anni usate sugli uomini e sulle cose. Ma Dio vorrà ascoltarvi?